Nuovo video, vlog. Ho un gran caos qui. Perché? Perché ho caos? Perché? Allora vi appoggio un secondo. Questo è un nuovo pigiama. Nuovo pigiama di Shein. Ho fatto il video dove l'ho indossato, dove ho fatto vedere. Ho anche la mia super borsa nuova. Sto sistemando perché appunto ho appena finito di registrare quei video e sto cercando di riorganizzare il tutto, nel senso, qua ho tutta roba da lavare. Questo è un copridivano nuovo, ne arriverà un altro. Mi sto dando la pazza gioia con gli acquisti, ma è meglio che tra un po' io mi fermi. Vi faccio vedere un altro acquisto. Ma sì, ma dai, non vi spoilerò tutto, però qualcosina sì. Beh, forse non sarà spoiler, sempre lo stesso discorso. Questo, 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 il portarotolo. Devo sistemare. Ci riaggiorniamo prossimamente sempre su questi schermi. Ciao! Peppe ha freddo. Nella cucciona. Peppe. Grazie. So di crema. Pepe. Ciao. Hai freddo? Sì. Queste cucce qua tengono tanto caldo. Anche questa, E Pippo no. Sì, vengo a salutare anche te. Ma salve. Oh, mi siedo qua sul tavolino e vi faccio vedere cosa mi è arrivato oggi. Un pacchetto da Douglas. Io direi Douglas, però no, so che si dice Douglas, quindi diciamo Douglas. Carta nera. Oh, c'è un campioncino. Ah sì, l'ho scelto io. Che... Sono proprio sveglia, molto sveglia. Allora, un campioncino di Narciso Rodriguez For Her, muschio nero. Sì, l'ho scelto io, è vero, l'ho scelto io. Non lo mette neanche bene a fuoco, vero? Vabbè, comunque questo. Adesso voglio sentire com'è, sono curiosissima. Ho sempre difficoltà a aprire queste scatoline. Boh, devo spruzzarlo. L'ho spruzzato troppo. Beh, buono. Beh, buono questo, C'ha un che di... Ah, che buono! Questo è proprio profumo da ricchi. Questo è un profumo da ricchi. Ok, non so quanto costi, non ho guardato. Comunque è un profumo da ricchi. Ma che buono che è, cavolo. E poi ho preso un altro profumo da ricchi, che io non ho mai avuto in vita mia originale. E ho preso questo, che non l'ho mai avuto originale, no. E quindi Lady Million di Paco Rabanne. Ho preso la versione da 50 ml, che era quella con un costo via di mezzo, diciamo. C'erano gli sconti, cioè ci sono, forse ci sono ancora gli sconti. E quindi insomma è costata su 60... Ah, forse ce li ho i prezzi. No, non ci sono i prezzi. Va bene, fate come volete. Neanche i prezzi. Più di 65 euro è costata. Wow! Eccolo! Cioè, riflette ovunque praticamente. Sì. Sembra una discoteca qua dentro. Li vedete voi i riflessi? Un po'. Poco però. È pieno di riflessi qua. C'è Peppe che è come matto. Sì, è questo. Adoro. Adesso tra i due non so quale sia più buono. Cioè, sono buoni tutti e due alla fine. Ok.
Elicottero militare. Che ansia, ragazzi, io questo periodo qua è tutto un via vai di aerei. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. Caffè latte del pomeriggio. E virgola e alfa. Allora, oggi è l'ho scritto fino a prima, è l'8 marzo. Cosa c'è da fare? Sono appena arrivata a casa. Mi è arrivata la nuova box di HelloFresh. Adesso pulisco un po' in giro perché è tutto sporco. Pulisco, uso questo qua dell'Eurospin. Risolvo si chiama questo. E do una passata un po' ovunque perché i gatti vanno ovunque quando non si è in casa. Questa è la tela nuova che mi piace molto di più come sta con questo tappeto rispetto all'altra. E ne ho un'altra ancora nuova che è questa. Qua è tipo Pop-It. Cioè, è una figata. Cioè, stai qui. Tac. Tac. È molto ASMR questa, eh. No, è tipo i Pop-It. No, qua non ce ne sono più. Oh, vabbè. No, qua sotto, quanti. È bellissimo. Vabbè. E quindi questa è la nuova tela, l'ho lavata ieri, è arrivata ieri, l'ho lavata. E questo è il davanti, praticamente, questo è il retro. Praticamente sotto c'è questa stoffa qui che svolazza qua sotto in questa fascia. Boh, staremo a vedere come sarà. Qua qualcuno prende il sole. Che bravo! Non ci sono più cibi che arrivano perché non ho più messo la pappa. Perché veramente era una tragedia con Pepe. Cercava di catturarli ogni volta e allora ho tolto. Ecco. E la HelloFresh è qui. E poi qua ho un altro pacco Adidas. Guarda che belle. Queste sono le Continental. Io non le ho mai avute queste qui. Io usavo le Stan Smith. Non so se vi ricordate, avevo avuto un problema, nel senso che avevo preso un numero troppo grande e niente, le avevo rimandate indietro e non le avevo più ricomprate. E questa volta dal sito dell'Adidas ho preso queste qui, Continental, belle, molto molto belle. Questo è il numero 37 e un terzo, quindi sì, e mi vanno perfette, tanto si allargheranno di sicuro. Già sono un po', avanzano un pochino qua davanti, si allargheranno di sicuro. Bellissime, stupende. Finalmente ho delle Adidas di nuovo. Poi ho prese rosa. Perché io da sola non posso stare. E ve lo dico sempre. Ecco, Pepe. Pepe. Ehi, Pepe. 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 Guarda quanto pelacchio per aria. Per quello non voglio che entri in camera. Ma adesso ci siamo messi un attimo qui. Vero Pepe? Cosa fai là? Dove vai? Pepe? Ma dove vai? Dai, guardiamoci il paesaggio. Su, bravo. È la mosca. Ehi Pepe. No. Pepe. Attento, attento. Allora, sono le 9:30 di sera. Beh, di mattina no, non sarei a casa. Pepe ha caldo. Decisamente caldo. Pepe. Pippo si lava. Prima mi sono scottata con il ferro qui del forno, quello per smuovere. Mi sono un po' ustionata e mi è rimasto perfino il segno del ferro, cioè il nero, e non viene neanche via.
Adesso sta roba bianca che vedete, la pomata. Mi brucia ancora adesso, sarà passata più di un'ora. Mi brucia ancora adesso. Molto bene, devo dire. Ma come siete bravi! Con il sole, perché ho cambiato le tendine, ho messo quelle corte e vi arriva il sole. Che dolcezza. Che dolcezza. Ah sì, il sole. Che belli. E oggi non hanno fatto disastri. Sì, no, il tappeto è rimasto intatto, oggi è tutto intatto. Non hanno fatto casino. Qui io ho le scarpe in cucina, sì, va bene. Il tappeto è tutto a posto, è quasi pulito per terra. Oggi devono aver dormito tutta la mattina perché non mi spiego sto ordine che c'è. Non me lo spiego. Oggi dovrebbe arrivarmi il tagliere che ho comprato per la cucina perché ho preso il tagliere, cioè in realtà sono due taglieri che si uniscono e coprono il gas. Ecco, ho preso quelli, però dovrebbe arrivare oggi, ma speravo di arrivare a casa e vedere già il pacco, invece no. Ah, vi faccio vedere l'ustione di ieri sera che avevo fatto vedere ieri sera, ecco, vi faccio vedere com'è oggi. E ecco l'ustione. Praticamente lì c'era la bolla. Sì, però adesso si è sporcato tutto perché, vabbè, mi sono scottata con il ferro, questo ferro qua. Avevo appena smosso la brace ieri sera, poi ho tirato su questo coso qua, che c'era sopra anche il ferro come adesso, e l'ho messo qua, solo che poi il ferro è scivolato non so come, mi è arrivato addosso e il risultato è l'ustione. Vabbè dai, pensavo molto peggio. Sì, non mi fa più male. Ho messo una pomata che ho comprato su Amazon, che mi ha consigliato una mia amica, ed è questa, Biafin. Questa qui è proprio per le ustioni, cioè, vabbè, per pelle sensibile e irritata, anche per irritazioni normali della pelle, però è, in genere per le ustioni si usa. Vedete? Aiuta a lenire la sensazione di bruciore e problemi cutanei legati all'esposizione a radiazioni, ad esempio solari, oppure ustioni, insomma, normali. No, ma mi è arrivata un po' di roba da Euronova, un po' di cataloghi, sono tipo 3 cataloghi. C'è questo catalogo che è gennaio, siamo a marzo, vabbè dai. Questo è marzo, questo è marzo. E poi abbiamo, Bonprix, come si dice Bonprix? Io ho sempre detto Bonprix. Bene, c'è anche questo. Allora, che io di solito metto questo così, tac, e copro e boh. Non so se ci sta. Non mi convince per niente. Beh, però dai, ci sta dai. Pensavo meglio, ma pensavo anche peggio. Sì, comunque si può utilizzare anche qua, quindi cioè io posso usarlo anche qua, ecco! No! Guardate! No! No, è una figata, ho scoperto una cosa. È perfetto per quel posto. Ti vedo? Che faccio?